Sì Devo solo aspettare. Devo solo aspettare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un agente traditore è stato neutralizzato. Un agente traditore è stato neutralizzato. Un agente traditore. Un agente traditore. Un agente traditore è stato neutralizzato. Un agente traditore è stato neutralizzato. Un agente traditore. Un agente traditore.